Una giornata, il mio mare al tramonto, dalle rive fuori trabocca, nella sua vanità della giornata, negli alberi della nave in trappola. Il sole, tra tutte le fasi quotidiane, sta cadendo ora sempre più in basso, fino alle rovine e ai fracassi. Il tramonto sarà lo stesso di prima. Affondano i piedi nella sabbia bagnata. Nel suo corso la luce si sente stanca. L'abbraccio delle onde rifrange i raggi. Il gabbiano va a dormire in pace. È l'ora del tramonto, ma che sia, sta cambiando i caratteri del mondo. Il giorno fa il cenno dell'addio e riavvia i suoi account. Fughe dai tuoi ma, soli siamo noi. In questa notte, quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Resterà per sempre, pazza, bislacca come noi. Sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare.